benvenuti alla prima edizione dell'Amuni Festival dell'agroalimentare, una manifestazione che ha visto un grandissimo lavoro, un grandissimo impegno da parte dell'amministrazione comunale di Torrenova, guidata dal sindaco Salvatore Castrovinci, e che rappresenta un momento importantissimo non solo per questa comunità. Vediamo ci sono tantissimi sindaci del comprensorio, che ringraziamo, anche amministratori degli altri comuni che sono intervenuti, ed è un momento importante perché questa manifestazione ha un obiettivo ben preciso, che è quello di far conoscere e far crescere il prodotto agroalimentare siciliano non soltanto a livello nazionale ma a livello internazionale. Sindaco, al via la prima giornata di questo grande evento, Amuni Festival Agroalimentare 2023. Si inizia oggi, qual è il programma? Si inizia oggi intanto con i saluti istituzionali, poi apriremo finalmente gli stand dell'espositori e immediatamente gli espositori e i produttori siciliani incontreranno i buyer della grande distribuzione italiana e estera, quindi cominceranno una serie di B2B per far conoscere i prodotti e per cercare di iniziare questa partnership commerciale. A seguire poi ci saranno alle 19:30, cominceranno anche gli eventi ludici, gli artisti di strada, e poi chiuderemo con Radio 105 con Pippo Palmieri oggi. Poi domani si prosegue con un'altra ricca giornata e poi conclusione domenica. Sì, domani abbiamo l'evento clou da un punto di vista del concerto. Abbiamo i The Colors che arriveranno a Torrenova verso le 22:30, si esibiranno, e a seguire ci sarà il Sealand in tour, quindi la discoteca Sealand si sposterà qui sotto le vele, quindi si proseguirà fino a tarda notte per cercare di far divertire sia i giovani che anche i meno giovani. Conclusione, dicevamo, domenica, un'altra ricca giornata con tanti appuntamenti da non perdere qui sul lungomare di Torrenova. Sì, concluderanno da 3 giorni i Santi Francesi, ma ricordiamoci che ci saranno anche dei convegni molto importanti sull'agroalimentare e anche sulle diverse specie ittiche. Abbiamo lo show cooking, e in questi 3 giorni nel centro servizi ci sarà un susseguirsi di incontri tra la grande distribuzione italiana e tutti i 25 produttori. Penso che questo è un evento unico in Sicilia. Finalmente i produttori siciliani, invece di andare al Cibus o al Tutto Food a Milano, avranno l'occasione di incontrare i buyer in Sicilia e a Torrenova. Sicuramente non possiamo paragonarci a quei colossi, ma è un piccolo segnale che vogliamo dare, che la Sicilia è una terra che si muove, e sicuramente con passione e determinazione si possono raggiungere obiettivi importanti come quello di oggi. Questa comunità, vediamo ci sono tantissimi sindaci del comprensorio, che ringraziamo, anche amministratori degli altri comuni che sono intervenuti. Ed è un momento importante perché questa manifestazione ha un obiettivo ben preciso, che è quello di far conoscere e far crescere il prodotto agroalimentare siciliano non soltanto a livello nazionale ma a livello internazionale. Ma che cos'è Amuni Festival? Preferisco che ve lo spieghi il sindaco Salvatore Castrovinci. Prego. Buonasera a tutti, intanto ringrazio tutte le autorità civili e militari e religiose che sono qui presenti. Ringrazio i tanti sindaci che sono venuti qui a trovarmi. Ringrazio Luca San Martino, l'assessore Luca San Martino, l'onorevole Accodolo, l'onorevole Bernadette Grasso, la dottoressa Giulia Giuffrè, il dottore Trivoli, il senatore Nino Germana e la responsabile della fiera, dottoressa Marina Benino. Cos'è Amuni? Amuni è un grande lavoro di squadra. È da aprile che impazziamo con Amuni, cerchiamo di organizzare i minimi dettagli. Sappiamo che il prodotto siciliano è un prodotto ormai apprezzato e ricercato in tutto il mondo, e abbiamo voluto che i nostri produttori siciliani avessero in Sicilia la possibilità di incontrare la grande distribuzione italiana ed estera. Quindi io devo dire grazie a tutti coloro che hanno partecipato e che hanno contribuito e che hanno creduto in questo evento unico, perché per la prima volta forse in Sicilia la grande distribuzione italiana, cioè Conad, Deco e Coop, e la grande distribuzione estera, abbiamo qui presente distributori americani, di Singapore, la Trigi coreana, Francia, Svizzera, Germania, quindi un evento veramente importante che si è realizzato grazie al fatto che intanto 25 produttori hanno sposato questo progetto, quindi li ringrazio personalmente uno per uno, e ringrazio chi purtroppo è rimasto fuori per mancanza di spazio, quindi il prossimo anno dobbiamo allargarci, assessore.
Ringrazio l'assessore Luca Sammartino che ha creduto in questo progetto, che è cofinanziato dall'assessorato agricoltura, sia Dipartimento Agricoltura e Pesca, quindi lo ringrazio per aver creduto in questo progetto nuovo e innovativo. Ringrazio in Bayer che sono qui a Torrenova e che fino ad oggi sono arrivati gli ultimi aerei, li ringrazio vivamente per aver creduto in questo progetto e soprattutto per aver creduto nella Sicilia e nei prodotti siciliani e nella nostra terra. Ho seguito tanto questo settore e in questi anni sono stata impegnata accanto agli imprenditori, alle parti sociali. Abbiamo lavorato tanto sia sul suino nero sia sulla filiera collerifica, che ha comportato l'emanazione dei bandi dei PIF, dove 30 aziende sono state insieme anche per la trasformazione e di alcuni impianti. Quindi tutto questo va nella giusta direzione di una crescita del territorio. Io sono convinta che con la collaborazione delle amministrazioni locali, del governo regionale, dei produttori e con una evoluzione culturale che negli anni c'è stata, che è quella della cooperazione e della rete, ecco, possiamo veramente oggi poter dire che abbiamo raggiunto un ottimissimo livello e possiamo ancora ogni giorno lavorare per migliorarci tutti insieme. Quindi nel ringraziarvi e nel scusarmi con tutti, ma ho un impegno da sindaco e quindi devo lasciare questo tavolo, mi scuso con tutti, mi complimento ancora per l'organizzazione e sono certa che l'assessore all'agricoltura continuerà ad incentivare quelle che sono le manifestazioni, gli avvisi legati alla promozione delle nostre eccellenze siciliane. Grazie. Insieme alla... Non va sminuito, ecco, questo è un festival, non va sminuito come una cosa, come una sagra paesana, che hanno comunque anche la loro importanza, ma rientra perfettamente in quello che è la voglia, la volontà di questi governi, governo regionale e governo nazionale. Ricordavo adesso con Salvatore qui al tavolo che il 14 settembre dello scorso anno eravamo sotto queste vele a inaugurare questo meraviglioso lungomare con una platea come questa, piena di sindaci, di una quarantina di fasce tricolore, con il presidente Schifani che era in campagna elettorale, Luca. Eravamo qui il 14 settembre con Renato Schifani e pensare che oggi, a distanza di un anno, io eletto al Senato, Pippo Laccoto presidente della commissione sanità di questo territorio e Luca Sammartino orgogliosamente per noi, diciamo, il nostro vicepresidente della regione, assessore all'agricoltura, ecco, pensare questo mi fa un po' emozionare. Un grande risultato che si traduce poi, ecco, noi siamo venuti qua a inaugurare, a tagliare quel nastro, ma eravamo in campagna elettorale, quindi anche a prendere impegni con i sindaci e col territorio. Ecco, oggi parliamo di agroalimentare. Sta facendo la sua parte. Con un ministro dell'agricoltura devo dire che si sta impegnando parecchio, che è il ministro Lollobrigida, e con atti concreti, a cominciare dalla legge di bilancio 2023. L'onorevole Sudano, che qui in prima fila ne è testimone alla Camera, con la legge di bilancio noi abbiamo già inserito una serie di articoli che vanno tutta in direzione di quello che è l'agroalimentare e la protezione, ecco, la tutela di questo mondo importantissimo, e poi con quello che è in questo campo, in questo mondo, quello che è il disegno di legge che poi è diventato legge simbolo, che è il Made in Italy, la tutela del Made in Italy, un disegno di legge che ha in pancia 1 miliardo di euro, che mira proprio alla tutela del patrimonio culturale immateriale del nostro paese, e il patrimonio immateriale della Sicilia è davvero immenso e dobbiamo fare di tutto per proteggerlo. Benvenuto. Grazie a Salvatore, grazie a chi è intervenuto prima di me. Consentitemi Amuni Sicilia, no? Amuni, perché vedo tanti sindaci che ringrazio qui nelle prime file, sindaci dell'area nebroidea, dell'area tirrenica, della nostra straordinaria regione, in questo lungomare che, come ha ricordato bene Nino Germanà, un anno fa
veniva inaugurato. Veniva inaugurato in una fase diversa della nostra amministrazione regionale, veniva inaugurato con grandi aspettative per far rilanciare questa che per me personalmente è una delle zone straordinariamente più belle della nostra regione, che da Milazzo a Cefalù conquista e fa innamorare turisti, ma soprattutto che fa conoscere la straordinaria potenza dei territori dei Nebrodi, che riescono a produrre eccellenze qualitative e non soltanto nel nostro agroalimentare, che fa innamorare oggi sempre di più tanti turisti che vengono qui anche a villeggiare non soltanto nel periodo estivo, ma che decidono di portare qui anche le proprie aziende e di investire nella nostra riviera che vede dal Tirrenico grandi aziende. Voglio ringraziarle, ho sentito parlare Giuffre, l'Irritec, sempre attenta davvero al cambiamento climatico e a quella che è la sostenibilità. Pensate che il 16 e 17 di novembre la Global Compact dell'ONU verrà celebrata in Sicilia su proposta dell'Irritec. Verranno tracciate le linee guida europee di quelle che saranno le innovazioni tecnologiche nelle nostre aziende agricole. Vogliamo e mettiamo in campo, grazie ad aziende come questa, per portare un'agricoltura sempre più sostenibile, ma soprattutto sempre più adeguata ai grandi cambiamenti climatici. Oggi al taglio del nastro di questo evento che mette in rete i produttori del territorio con una grande opportunità di crescita. Sì, una grande iniziativa Amuni organizzata qui a Torrenova che mette assieme la costa tirrenica e la fascia nebroidea, tanti sindaci, tanti prodotti straordinari e le nostre eccellenze siciliane, B2B con paesi asiatici e nord europei, un grande evento di internalizzazione del prodotto, quello che serve alla Sicilia per far conoscere il prodotto ma soprattutto per aiutare i nostri produttori. Lei ha parlato anche di strade, bisogna migliorare la viabilità, ecco, proprio su questo problema che interessa tutto il territorio regionale si sta lavorando. Ieri 31 agosto abbiamo pubblicato 260 milioni di avvisi, tra cui le strade rurali, un grande investimento infrastrutturale a cui parteciperanno i primi cittadini siciliani per migliorare la viabilità delle aree interne, ma soprattutto la viabilità che consentirà ai nostri produttori siciliani di avere maggiori servizi. Oggi il mondo dell'agricoltura vive una grande difficoltà, la difficoltà della crisi irrigua e della crisi infrastrutturale.
Il mio governo, il nostro governo lavora a fianco dei produttori giorno dopo giorno con la comunità europea e con le risorse del governo nazionale per migliorare le condizioni di produzione dei nostri produttori. Ai giovani possiamo dire di investire nell'agricoltura, che può essere per loro una grande occasione di crescita e occupazionale. L'agricoltura per la Sicilia è uno dei pilastri più importanti per l'economia, non soltanto della nostra isola ma per il paese. Ai giovani siciliani voglio dire: partecipate al primo bando del primo insediamento che ieri è stato pubblicato per avventurarsi nello straordinario mondo delle eccellenze siciliane, dei sacrifici ma anche dei grandi risultati che la nostra terra può dare. Pronti tutti? 3, 2, 1, via! Onorevole Raccoto, oggi presente a questo taglio del nastro, questa prima giornata di Amunì, ecco, si mettono in vetrina le eccellenze che il territorio ha. Sicuramente è un fatto importante, un appuntamento importante che in questo territorio di Terranova prende una grande parte del nostro territorio e dà il merito di poter mostrare quelle che sono le caratteristiche peculiari dei nostri prodotti e metterli in mostra per la degustazione ma anche per farli conoscere al grande pubblico che a volte non conoscono quelli che sono i prodotti della nostra zona, che tra l'altro sono i nostri prodotti più genuini. E questo un merito va al sindaco Castrovinci, che sicuramente ha allestito una grande fiera agroalimentare, festival agroalimentare chiamato Amunì, ma che sicuramente dà anche un segno di quelli che sono gli impegni del nostro territorio. Diciamo dolci, soprattutto io produco miele, olio, ci sono anche alcune marmellate, un po' di tutto. Addirittura c'è un'azienda che produce anche saponette. Cosa abbiamo portato a questa prima edizione di Amunì Festival? È quello che sostanzialmente offre la natura del nostro territorio, ovvero le nocciole dei nebrodi. Le nocciole dei nebrodi e la frutta secca, perché la nostra azienda è da tempo impegnata nella commercializzazione, nella lavorazione e trasformazione di frutta secca, dalla quale oltre appunto al frutto tal quale ricaviamo tutta una serie di prodotti che sono le nostre creme spalmabili, le creme 100%, le creme proteiche e tutta una serie di dolci della tradizione locale che qui non abbiamo portato stasera, ma che sono tutte, hanno un unico filo conduttore, che è quello della frutta secca.